Non altro galleggia nei porti se non rottami di casse, cappelli abbandonati e frutta deceduta. Dall'alto i grandi uccelli neri stanno a guardare, immobili il mare. Si è rassegnato all'immondizia. Le impronte digitali dell'olio si sono stampate sull'acqua come se qualcuno avesse camminato sulle onde con piedi oleosi. La schiuma ignora la sua origine, non più zuppa d'idea, né sapone di Afrodite ma la sponda in gramaglie di un'osteria con galleggianti oscuri cavoli scominati. Gli alti uccelli neri dalle ali sottili come pugnali aspettano lassù, lenti, ormai senza volo, confitti in una nube, indipendenti segreti come liturgiche forbici e il mare che ha scordato la marina, lo spazio dell'acqua che disertò e divenne porto, esaminato con solennità da un freddo comitato di ali nere che vola senza volare, confitto nel cielo blindato indifferente mentre l'acqua sporca dondola il vile lassito caduto dalle navi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.